cappuccino nus e tutto dopo gravioso gravemente graviosamente gravioso io sono sempre con i bianchi ma una volta un amico nero un amico mio mi ha invitato a un pupatti amici i neri non scherzano complimenti complimenti applausi per i neri perché non scherzano ehi un patty fra due anni si è sempre preparato pupatti soprattutto alle ragazze ero contento perché i neri neri c'hanno il culo le ragazze c'hanno il culo si mi piace sono sempre con i bianchi zeb e bianchi discoteca dei bianchi non sanno ballare le ragazze non si muovono il culo non fanno niente ma bacca gara satana sempre come aria come zanzara io voglio vedere un po culinieri che si muovono si pupatti era stato programmato due anni in arrivo con la classe ha sempre vervorato arriva il giorno io sono sempre fresh dopo no vado li per primo vedere fighe nere così no pupatti io pensavo che venivano nude in mutande perché si devono spogliare poi tutti noi insieme dentro l'acqua si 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 lei viene con i tacchi e nera luci da labbra e poi i maschi i maschi neri alcuni vengono per mangiare basta tu da mandare non hai a casa oggi è un monto è gravioso è tutto dopo che questo è neri buono buon pupatti scuagliati è lì impiede a fare e fresh negro non sa notare gravioso gravemente insufficiente cappuccino nus in arrivo